Mi hai insegnato a sorridere alla vita, hai amato di me ogni spina, con estrema cura l'hai fatta tornare bambina, mi hai insegnato a credere che non è mai finita, ti ho insegnato a camminare senza sentire fatica, in salita, ho amato di te il tuo cuore che si avvicina a me nel battito contro battito, sopra il bordo di una panchina, ti ho insegnato a sporcare gli occhi d'amore e di vita, l'amore mi abbracciò ad un lungo viaggio, un fuoco di sole che brucia ancora di incanto, fra i pensieri e fra le dita l'odore di te è appiccicato, l'anima sceglie occhi danzanti che la sofferenza non ha cancellato, questo incontro non sarà mai un infranto rimpianto, resterà il seguito di un grande atto di coraggio.